Sì, è un po' piegata perché eri sotto in quel punto. Sì, è un po' piegata, è un po' piegata, è un po' piegata. Sì, è un po' piegata, è un po' piegata. Sì, è un po' piegata, è un po' piegata. Sì, è un po' piegata. Sì, è un po' piegata. Sì, è un po' piegata.